Vai vai! Mi dispiace separarmi di questa mia mitica castel, grande cavallo di battaglia perché l'ho venduta a Milano, ma spero di divaderla qui con la piccolica. E vi saluto e rimarrà un ricordo nei miei annuali di internet dove mi vedrò quando sarò mai più con Giaveglio con la mia castel verde. Ciao amici! Grazie!